Assessore, l'esperienza di un anno all'assessorato formazione e lavoro, com'è stata e come l'ha vissuta? È stato sicuramente un anno particolarmente complesso. Ereditare dei referati così importanti per la Regione del Veneto come il lavoro, la formazione, l'istruzione e le pari opportunità sono state una sfida importante, soprattutto se guardiamo al contesto globale. Noi stiamo vivendo un'epoca di grandi trasformazioni, penso a quella ambientale, a quella digitale, ai cambiamenti demografici, ma anche all'incertezza dovuta ai conflitti internazionali. Tutto questo ci porta a ripensare al nostro modello di produzione e lavorativo della Regione del Veneto, da sempre locomotiva d'Italia. I cambiamenti non ci devono spaventare, ma devono essere accompagnati, devono essere guidati. E in questo senso la Regione del Veneto può vantare una forte collaborazione con il territorio e questa sinergia che da sempre vi è tra istituzioni, parti sociali, imprese e formazione. La formazione infatti è una leva importantissima e imprescindibile per riuscire a guidare questi cambiamenti. Pensate che il World Economic Forum, una delle più autorevoli riviste di finanza internazionale, ci dice che il 44% delle competenze base richieste dal mercato del lavoro è destinata a cambiare nei prossimi 5 anni. Questo ci dà la misura e la velocità con cui vi sono questi cambiamenti che impattano sui nostri imprenditori ma anche sui nostri lavoratori. Ecco perché abbiamo il dovere di investire nella formazione, creando nuove competenze ma anche rafforzando quelle esistenti. Sotto un altro punto di vista poi vi sono dei settori che da sempre sono strategici per la Regione del Veneto, che oggi comunque stanno affrontando un momento di difficoltà. Penso all'automotive, alla moda, al settore dell'alimentare, la metalmeccanica. Tutto questo ci spinge a ripensare a un modello che deve essere concordato, concertato tra tutte le parti sociali. In questo senso abbiamo anche siglato dei protocolli d'intesa importanti, penso a quello del settore moda, dove abbiamo investito 5 milioni di euro per la formazione, così come per l'automotive. E se è vero che i cambiamenti e le sfide ci sono evidenti, noi abbiamo tutta l'intenzione di volerle affrontare con lo spirito resiliente. I professionisti possono indubbiamente contribuire alla costituzione di un modello che risponde nel miglior modo alle esigenze del mercato del lavoro, facendosi portavoce delle istanze della propria categoria. La Regione del Veneto come sempre farà la sua parte, accogliendo queste istanze e cercando di tradurle in azioni concrete.